nel nome potente di Gesù, chi è il Cristo. Padre, nel nome potente di Gesù il Cristo, te ringraziamo in quest'ora, Signore, per la meravigliosa opportunità che tu ci dai, ci doni, Signore, di poter stare riuniti qui, diversi paesi, diverse nazioni. Signore, e questo rallegra il nostro cuore, perché così vediamo come tu stai facendo la opera della evangelizzazione mondiale, perché questo non è una opera umana, questo non è una opera di uomo, questo non è una opera che ha uscito dalla bocca di nessun uomo, questo ha uscito dalla bocca stessa tua, che sarà predicato questo Evangelo del Regno e allora vedrà la fine. E chi è l'alfa e chi è l'omega, chi è il principio, chi è il fine, è Gesù il Cristo, colui che è stato manifestato in carne e ha vissuto tra di noi. In lui c'è tutta benedizione. Noi ti ringraziamo, Signore, per questa opportunità che ci doni di poter stare qui davanti alla tua presenza e che non c'è un altro nome dato agli uomini per il quale noi possiamo vedere davanti a te. Grazie, Signore, grazie per il Vangelo, grazie per la rivelazione, grazie per la vita che ci hai donato attraverso la fede di credere che Gesù è il Cristo. Grazie perché anche la fede è un dono tuo. Pur la fede è un dono che tu ci hai dato. Grazie perché tu hai aperto i nostri occhi spirituali per poter vedere questa meravigliosa buona novella, la buona novella che Gesù è il Cristo, la buona novella che tu hai inviato desde il Genesi 3:15, Signore, quando tu stavi annunciando la derrota del nostro vero nemico, la sconfitta del nostro vero nemico, Signore. Grazie, Padre, perché Gesù, come il vero Re, già ha sconfitto il nostro vero nemico. Grazie perché Gesù il Cristo, come il vero sacerdote, ha espiato il nostro peccato una volta per tutta e come il vero profeta ha tracciato quella via viva, nuova per ritrovarci con te. Grazie, Signore. Riuniti qui nel tuo nome ti stiamo chiedendo che tu apri l'intendimento, la comprensione, che ci possa tu, che ogni mente che qui è presente, che ogni persona che qui è presente possa essere rivelato il vero Evangelo, le possano essere aperti gli occhi di modo tale che possano vedere la risposta inviata del Padre desde l'Antico Testamento e che sia rivelato agli occhi pur de los apostoli. E questa buona novella che adesso abita dentro di noi, e questa buona novella che adesso parla per se stessa attraverso lo Spirito Santo. Grazie, Signore. Grazie ti diamo, Signore. Grazie per questa tremenda e bellissima opportunità. Qui riuniti nel nome potente di Gesù il Cristo apriamo questa riunione, Signore, nel tuo nome, fidandoci e confidandoci certamente in te e chiedendoti che tu non permetta che dalla nostra bocca esca un'altra parola, Signore, che non sia la parola vera e contundente che Gesù è il Cristo. Ti abbiamo pregato e nell'unico nome dato agli uomini per il quale noi possiamo essere salvati, e nel nome potente di Gesù, chi è il Cristo. Amén. Amén. Gracias, hermana Maritza. Maranata, Gesù è il Cristo, salute a tutti. Adelante, Pastor Carlos de España. Va a estar compartiéndonos el mensaje hoy. Oggi ci starà a condividere il pastore Carlo de Spagna. Amén. Para mí es un gran gozo y un gran placer poder hoy estar aquí compartiéndoles el Evangelio de la Biblia. Per me è un grande piacere poter essere qui oggi a condividere con voi il Vangelo originale della Bibbia. Y el Evangelio de la Biblia, el Evangelio original es que Jesús es el Cristo. E il Vangelo originale della Bibbia è che Gesù è il Cristo. Esta es la buena noticia de cual nos habla toda la Escritura. Questa è la buona novella della quale ci parla tutta la Scrittura. Y claro que el Antiguo Testamento hablaba de las profecías del Mesías que venía a solucionar el problema del hombre. E nell'Antico Testamento troviamo le profezie riguardo al Messia che veniva a risolvere il problema dell'uomo. Y el que cumplió a cabalidad el oficio del Mesías es Jesús. E l'unico che ha compiuto l'ufficio del Messia è stato Gesù. Por eso Jesús es el Cristo. Per questo Gesù è il Cristo. Pero ¿qué significa que Jesús es el Cristo? Però cosa significa che Gesù è il Cristo? Que Jesús
con el oficio del Cristo, resolvió el problema fundamental del hombre. Che Gesù, attraverso l'uffizio del Cristo, ha risolto il problema fondamentale dell'uomo. Es que el problema del hombre no es falta de dinero, no es falta de amor, no son las enfermedades como hoy en día creemos. Ma il problema dell'uomo non è quello che l'uomo crede, non è mancanza di soldi, non sono le malattie, non è la mancanza d'amore. El problema del hombre es que quedó separado de Dios. Il grave problema dell'uomo è uno, ed è che è rimasto separato da Dio. Perdió a Dios, perdió la vida de Dios y por eso vinieron todos los problemas al hombre. L'uomo ha perso Dio, ha perso la vita, perciò sono venuti tutti i problemi alla vita dell'uomo. No queda mucho tiempo para la venida del Señor. E non è rimasto tanto tempo per il ritorno del Signore. Y Satanás también sabe esto, por eso está utilizando muchos engaños. E Satana sa tutto questo, perciò sta usando tanti inganni. Vemos que desde el principio de la iglesia, Satanás ha atacado el evangelio. E vediamo che fin dal principio nelle chiese Satana ha attaccato il Vangelo. Yo quiero que veamos Gálatas 1 del 2 al 9. E andiamo a leggere Galati capitolo 1 dal versetto 2 al versetto 9. Del 2 al 9, pastor. Sí. Del 2 dijo 12. 2, Ok. 9. Galati capitolo 1 dal versetto 2 al versetto 9. Grazie a voi e pace da Dio il no... Ah no, questo è Efesini, scusate. Infatti non mi sembrava. Galati capitolo 2, ok. Galati capitolo 2 dal versetto 2 al 9. E tutti i fratelli che sono con me alle chiese della Galazia, grazie a voi e pace del nostro Padre e dal Signore Gesù il Cristo, che ha dato se stesso per i nostri peccati, per sottrarci al presente secolo malvagio, secondo la volontà del nostro Dio e Padre, al quale sia la gloria nei secoli dei secoli. Amen. Mi meraviglio che così presto voi passiate da colui che vi ha chiamati mediante la grazia del Cristo a un altro Vangelo, che poi non c'è un altro Vangelo, però ci sono alcuni che vi turbano e vogliono sovvertire il Vangelo del Cristo. Ma anche se noi o un angelo dal cielo vi annunciasse un Vangelo diverso da quello che vi abbiamo annunciato, sia anatema. Come abbiamo già detto, lo ripeto di nuovo, anche adesso. Se qualcuno vi annuncia un Vangelo diverso da quello che avete ricevuto, sia anatema. Vemos que la iglesia de Galacia era una iglesia que había creído que Jesús es el Cristo. E qui vediamo chiaramente che la chiesa di Galazia era una chiesa che aveva creduto che Gesù è il Cristo. Pero rápidamente se alejó de este verdadero evangelio. Però dice la parola che così presto loro si sono allontanati dal vero Vangelo. Es que el apóstol Pablo está diciendo que estaba maravillado, que estaba sorprendido de lo rápido que esta iglesia se había alejado del evangelio. E infatti l'apostolo Paolo, quando ha espresso che si era maravigliato, stava espressando che si era sorpreso di che così presto questa chiesa abbia perduto il vero Vangelo. Es que ya estaban predicando un evangelio diferente, un evangelio pervertido. E questo era evidente perché stavano annunciando un Vangelo totalmente diverso, un Vangelo che era pervertito. Y les dice claramente, les dice, si aún vengo yo o un ángel del cielo y predica un evangelio diferente, este sea maldito, no lo reciban. E il proprio apostolo Paolo ha detto che se veniva lui stesso un'altra volta o anche un angelo dal cielo ad annunciare loro un Vangelo diverso, di non ricevere quelle persone, che quella persona che annuncia un Vangelo diverso è maledetta. Es que vemos que era una iglesia que había creído a este evangelio, pero ya estaba pervirtiendo el evangelio, ya estaba predicando otro evangelio que no era el evangelio. Quindi vediamo che questa chiesa aveva creduto questo Vangelo che era stato, lo stesso Paolo aveva reso testimonianza a loro di questo Vangelo e lo avevano creduto. Ma qui vediamo una chiesa che ha perso totalmente il Vangelo e stavano annunciando un altro Vangelo che non era il vero Vangelo. Quiero que veamos 2 Corintios 11:4. E andiamo a leggere 2 Corinzi capitolo 11 versetto 4. Infatti, se uno viene a predicarvi un altro Gesù, diverso da quello che abbiamo predicato
predicato noi, o se si tratta di ricevere uno spirito diverso da quello che avete ricevuto, o un Vangelo diverso da quello che avete accettato, voi lo sopportate volentieri. Ahora vemos que era otra iglesia, era la iglesia de Corintios, una iglesia también allí levantada en el primer siglo. E qui vediamo un'altra chiesa, la chiesa dei Corinzi, che è stata innalzata nel primo secolo. Vemos que también fue influenciada y también estaban predicando otro evangelio. E quindi vediamo che anche questa chiesa aveva perso il Vangelo e l'evidenza di questo è che stavano predicando un altro Vangelo. Estaban predicando de otro Jesús y de otro espíritu. E quando diciamo che predicano un altro Vangelo, a cosa ci riferiamo? Vediamo che la Chiesa stava annunciando un altro Gesù e quindi per conseguenza stavano a ricevere un altro spirito. Es que hoy en día vemos esta misma situación, se ha repetido siglos tras siglos, años tras años, es la misma. E questa situazione ad oggigiorno è la stessa. Questa situazione si ripete secolo tras secolo, anni tra gli anni, è la stessa situazione. Es que ahora le llaman evangelio a algo que no es evangelio. Anche oggi vediamo che tutti chiamano Vangelo a un qualcosa che non è il vero Vangelo. Es que están predicando de un Jesús, de un Jesucristo, de un Jesús Cristo, y este no es el del cual nos habla el evangelio. E l'evidenza di questo quando ascoltiamo le predicazioni delle chiese oggigiorno, stanno annunciando a un Gesù, a un Cristo e a un Gesù Cristo che non è il vero Vangelo. Es que hoy en día la iglesia enfrenta una situación más grave que la iglesia del primer siglo. E oggigiorno la Chiesa affronta una situazione molto più grave che la Chiesa del primo secolo. Es que yo quiero que veamos Lamentaciones 4:1. E io vorrei che andiamo sul libro di Lamentazioni, versetto 4, capitolo 4, versetto 1. Pastor, si usted lo tiene, léalo hasta que yo me... ¿Cómo se ha ennegrecido el oro? ¿Cómo el buen oro ha perdido su brillo? Lamentazione, capitolo 4, versetto 1. Come mai si è oscurato l'oro? Si è alterato l'oro più puro? Come mai le pietre del santuario si trovano sparse qua e là agli angoli di tutta la strada? Es que vemos que así como el oro pierde su brillo, así también las iglesias han perdido el evangelio. E qui vediamo che così come l'oro ha perso il suo splendore, così anche le chiese hanno perso il vero Vangelo. Es que se ha ennegrecido, no es que este oro no sea el mismo oro, claro que es el oro, pero se ha ennegrecido porque han corrompido el evangelio. E quindi questa chiesa si è oscurata, come dice qui che si è oscurato l'oro. E perché si sono oscurati? Perché hanno perso il vero Vangelo. Es que esta es la obra de Satanás, que el evangelio, si se llega a conocer el evangelio, que se pervierta, que se mezcle para que no sea el evangelio. E perché sono rimaste in quell'oscurità le persone che stanno annunciando un Vangelo diverso? Perché sono cadute nelle artimagne di Satana. Questa è opera di Satana. Lui fa tutto affinché non si creda nel Vangelo corretto, nel vero Vangelo. Quiero que veamos Isaías 1:22. E andiamo a leggere nel libro di Isaia, capitolo 1, versetto 22. Isaia, capitolo 1, versetto 22. Il tuo argento si è cambiato in scorie, il tuo vino è stato tagliato con l'acqua. Es que vemos que nos dice que el vino se ha mezclado. E qui vediamo chiaramente che ci parla che il vino è stato mescolato. Es que la corrupción del evangelio está igual que este vino mezclado. E questa è la stessa cosa che sta succedendo con il Vangelo nel mondo. Sta nella stessa condizione di questo vino mescolato. Es que vemos que cuando el vino se mezcla ya no es vino, ya es otra cosa diferente. Se ci rendiamo conto, quando mescoliamo il vino con l'acqua non è più vino puro, già è un qualcosa di diverso. Es que no se trata de que las iglesias y los creyentes se esfuercen un poco más. E tutto questo non si tratta in quanto a che la Chiesa e i credenti si sforzino un po' di più.
Es que no se trata de un esfuerzo humano, se trata de una revelazione che viene de parte de Dios. Perché questo Vangelo non si può credere attraverso lo sforzo umano, non si può ricevere attraverso lo sforzo umano. Questa rivelazione del Vangelo originale della Bibbia soltanto si può ricevere attraverso la rivelazione dal Padre. Debemos escuchar la voz de Dios a través de las palabras del profeta Jeremías. Dobbiamo ascoltare la voce di Dio attraverso le parole del profeta Geremia. Quiero que veamos Jeremías 6:16. Andiamo a leggere Geremia capitolo 6 versetto 16. Geremia capitolo 6 versetto 16. Così dice il Signore: fermatevi sulle vie e guardate, domandate quali siano i sentieri antichi, dove sia la buona strada, e incamminatevi per essa. Voi troverete riposo alle anime vostre, ma quelli rispondono: non ci cammineremo per essa. Es que vemos claramente que dijeron no andaremos. E qui vediamo chiaramente che c'è scritto no cammineremo per questa via. Es que se resistieron a creer la palabra de Dios. E le persone che non ci vogliono camminare sull'unica via, quelle che si resistono alla parola di Dio. Es que debemos pararnos en los caminos y averiguar cuál es la senda antigua, cuál es el buen camino. E dice che ci dobbiamo fermare sulle vie e guardare e domandare qual è il sentiero antico, qual è la buona via. Y dice que debemos andar por esos caminos y el camino de Dios es Jesús el Cristo. Él mismo lo dijo allí en Juan 14:6. E dice che dobbiamo camminare per questa via, è l'unica via è Gesù il Cristo. Lui stesso lo ha detto in Giovanni capitolo 14 versetto 6. Es que debemos restaurar el verdadero evangelio del cual nos habla la Biblia. E perché dobbiamo fare questo? Perché in noi deve essere restaurato il Vangelo originale della Bibbia. Es que el evangelio está pervertido y hoy en día no se conoce este evangelio en las iglesias. Perché purtroppo il Vangelo oggi si è pervertito e questo Vangelo originale della Bibbia non si conosce nelle chiese. Es que en la iglesia se está predicando de Jesucristo, de Jesús, de Cristo Jesús, pero no se predica que Jesús es el Cristo. Oggi le chiese stanno predicando tante vie, predicano a Gesù, a Cristo, a Gesù Cristo, ma l'unica via che Gesù e il Cristo non le stanno annunciando nelle chiese. Es que el que resolvió el problema fundamental del hombre fue Jesús con la obra del Cristo, por eso Jesús es el Cristo. E l'unico che ha risolto il problema fondamentale dell'uomo è stato Gesù attraverso l'opera del Cristo, quindi questo mostra evidentemente che solo Gesù è il Cristo. Es que cuando tenemos el evangelio original de la Biblia, que Jesús es el Cristo, podemos cumplir la evangelización mundial. E soltanto quando noi crediamo questo Vangelo originale della Bibbia, che Gesù è il Cristo, solo allora potremo compiere l'evangelizzazione mondiale. Es que debemos creer que Jesús es el Cristo, debemos profundizar en el conocimiento de nuestro Señor Jesús el Cristo y para poder dar testimonio de manera clara y precisa. Ma perché questo accada dobbiamo credere precisamente che Gesù è il Cristo, approfondire nel Vangelo originale della Bibbia e riempirci di questo Vangelo per poter annunciarlo in maniera chiara e precisa. Es que la iglesia primitiva creyeron en este evangelio y lo predicaron. Questo è ciò che ha fatto la Chiesa del primo secolo. Loro hanno creduto questo Vangelo e hanno annunciato soltanto questo Vangelo, che Gesù è il Cristo. Por eso ellos dieron la vida por la evangelización mundial. Perciò loro hanno dato la sua propria vita per compiere l'evangelizzazione mondiale. Esto era porque ellos sabían que nuestro Señor Jesús el Cristo volvería. E perché hanno fatto questo? Perché sapevano che se questo Vangelo preciso sarebbe stato annunciato, il nostro Signore Gesù il Cristo sarebbe ritornato. Cuando se cumpliera la evangelización mundial, por eso nuestro Señor está haciendo la evangelización mundial, porque está preparando su regreso. Loro sapevano che Gesù il Cristo ritornerà quando si finisca l'evangelizzazione mondiale. Perciò il nostro Signore Gesù il Cristo stesso sta compiendo questa opera, preparando il suo ritorno. Yo quiero que veamos Mateo 24:14. E andiamo a leggere Matteo capitolo 24, versetto 14. Matteo capitolo 24, versetto 14. E questo Vangelo del Regno
sarà predicato in tutto il mondo, affinché ne sia resa testimonianza a tutte le gente e allora verrà la fine. Es que dice que este evangelio será predicado a todo el mundo para testimonio a todas las naciones. Dice che questo Vangelo, non un altro, questo Vangelo che Gesù il Cristo sarà annunciato in tutto il mondo per rendere testimonianza a tutte le nazioni. Y entonces vendrá el fin, pero ¿quién es el fin? ¿Quién es el principio y el fin? ¿Quién es el alfa y la omega? E solo allora, quando questo Vangelo che Gesù il Cristo sia annunciato in tutto il mondo e a tutte le nazioni, verrà la fine. Ma chi è la fine? Chi è il principio e la fine? Chi è l'alfa e l'omega? Solamente se puede cumplir la evangelización mundial con el evangelio original de la Biblia, que Jesús es el Cristo. Il principio e la fine, l'alfa e l'omega è Gesù il Cristo. Quindi l'unica maniera di poter compiere l'evangelizzazione mondiale è con il Vangelo originale della Bibbia, annunciando che Gesù è il Cristo. Y quiero que hablemos del evangelismo. El evangelismo es buscar los dignos. E vorrei parlare anche dell'evangelizzazione. Cosa è l'evangelizzazione? Si tratta di cercare i degni. Quiero que veamos Mateo 10:11. E possiamo leggere Matteo capitolo 10, versetto 11. Matteo capitolo 10, versetto 11. In qualunque città o villaggio sarete entrati, informatevi se vi sia qualcuno degno e lì rimanete finché partirete. Dice que informaos, que vayamos a las ciudades, a las aldeas y nos informemos si hay un digno allí en esta región. E dice che dobbiamo andare nelle città, nei villaggi e informarci se c'è qualcun degno in questa regione. Es que el digno es aquel que va a dar la vida por el evangelio. Il degno è colui che darà la sua propria vita per annunciare questo Vangelo. El digno es aquel que oye, entiende y da fruto. Ma come possiamo notare che qualcuno è degno di questo Vangelo? Un qualcuno che ascolta la parola, la capisce e dà frutti. Ese es el digno es el que va a dar su vida por la evangelización mundial. Questo è il degno, colui che darà la sua propria vita per compiere l'evangelizzazione mondiale. Yo quiero que veamos unos versículos de la Biblia donde la iglesia primitiva predicó el evangelio original de la Biblia. E possiamo vedere attraverso le scritture come la Chiesa del primo secolo ha annunciato questo Vangelo, il Vangelo originale della Bibbia. Quiero que vayamos a Romanos 1 del 1 al 4. E possiamo leggere Romani capitolo 1 dal versetto 1 al versetto 4. Paolo, servo di Gesù il Cristo, chiamato a essere apostolo, messo a parte per il Vangelo di Dio, che egli aveva già promesso per mezzo dei suoi profeti nelle sante scritture riguardo al figlio suo, nato dalla stirpe di Davide, secondo la carne, dichiarato figlio di Dio con potenza, secondo lo spirito di santità, mediante la risurrezione dai morti, cioè Gesù il Cristo, nostro Signore. Este dice que el apóstol Pablo fue apartado para el evangelio de Dios, y nos muestra claramente cuál es el evangelio de Dios. Qui dice chiaramente che l'Apostolo Paolo è stato messo da parte per annunciare il Vangelo di Dio e ci mostra chiaramente qual è il Vangelo originale della Bibbia, qual è il Vangelo di Dio. Dice el que habían prometido los profetas en las sagradas escrituras. E questo Vangelo parla di colui che è stato promesso dai profeti nelle sante scritture. Acerca de nuestro Señor Jesús el Cristo, que según la carne tenía que venir de la descendencia de David. E questo Vangelo è il nostro Signore Gesù il Cristo, che è venuto in carne secondo la discendenza di Davide. Y que fue declarado Hijo de Dios por la resurrección. Es que solo el Hijo de Dios iba a resucitar. E dice che è stato dichiarato figlio di Dio con potenza, secondo lo spirito di santità, mediante la risurrezione dai morti. Perché? Perché solo Dio poteva risorgere e vivere per sempre. Es que cuando hablamos de resurrección es que todavía vive, no es que lo revivieron y volvió a morir, no, es que vive para siempre.
Ma parliamoci chiaro, quando parliamo di risurrezione, parliamo di qualcuno che è tornato a vivere e vive per sempre, non di qualcuno che è tornato a vivere ed è morto un'altra volta. Questo non è risurrezione. La risurrezione è vivere e vivere per sempre. Solo Dio ha compiuto questo. Quiero que veamos Hechos 9:22. E andiamo a leggere Atti capitolo 9, versetto 22. Atti capitolo 9, versetto 22. Ma Saulo si fortificava sempre di più e confondeva i giudei residenti a Damasco, dimostrando che Gesù è il Cristo. Es que Pablo en su predicación lo habla claramente, demostraba por medio de las escrituras que Jesús era el Cristo. E qui vediamo evidentemente qual è l'unico messaggio che annunciava l'Apostolo Paolo, e dice che lui dimostrava per mezzo delle scritture che Gesù è il Cristo. Y claro que el pueblo judío creía en el Cristo y anhelaban su regreso, pero no creían que este Jesús fuera el Cristo. E certo che il popolo giudeo anelava vedere l'arrivo del Cristo e anelavano vedere il Cristo, però non credevano che questo Gesù era il Cristo. Es que aún viendo los milagros y las señales que hizo Jesús para que se percataran de que él era el Cristo, no lo pudieron ver. Non hanno potuto credere nemmeno vedendo tutti i miracoli che Gesù ha fatto e li ha fatti appunto per farli capire a loro che lui era il Cristo, ma loro non hanno potuto vedere, non hanno potuto credere. Quiero que veamos Hechos 17 del 2 al 3. E andiamo a leggere Atti capitolo 17 dal versetto 2 al versetto 3. E Paolo, come era sua consuetudine, entrò da loro e per 3 sabati tenne i loro ragionamenti tratti dalle scritture, spiegando e dimostrando che il Cristo doveva soffrire e risuscitare dai morti. E il Cristo, egli diceva, è quel Gesù che io vi annuncio. Es que vemos que entre Hechos 9:22 y Hechos 17 han pasado alrededor de 15 y 20 años. E qui tra Atti 9:22 e Atti 17 sono passati intorno a 15-20 anni. Y vemos que Pablo lo único que predica es que Jesús es el Cristo. E vediamo che in tutto questo tempo il messaggio di Paolo non è cambiato, ha sempre annunciato l'unico messaggio di tutta la scrittura, che Gesù è il Cristo. Dice que lo expone y lo declara por medio de las escrituras que Jesús era el Cristo. E dice che Paolo esponeva e dichiarava attraverso le scritture l'unico messaggio di tutta la Bibbia, che Gesù è il Cristo. Es que Pablo no predicó de abundancia, no predicó de cómo criar la familia, de cómo solucionar los problemas financieros, solamente predicó que Jesús es el Cristo. Questo ci mostra chiaramente che Paolo non annunciava un altro messaggio. Paolo non parlava di famiglia, Paolo non parlava di problemi finanziari, Paolo non parlava di come avere un buon matrimonio, di come avere un buon lavoro. Paolo soltanto annunciava l'unico messaggio della scrittura, che Gesù è il Cristo. Es que de la boca de Pablo no salía otro mensaje que no fuera que Jesús es el Cristo, pero esto nos parece y le parece hoy en día a la gente muy repetitivo. Dalla bocca dell'Apostolo Paolo non usciva un altro messaggio se non era che Gesù è il Cristo, ma alle persone oggigiorno questo sembra un qualcosa di ripetuto. Es que la Biblia, los 66 libros de la Biblia vinieron para que creamos que Jesús es el Cristo. Ma questo è ciò che dimostrano i 66 libri della Bibbia. Questi sono stati scritti affinché crediamo che Gesù è il Cristo. Es que no solamente fue el apóstol Pablo, es que fue toda la iglesia primitiva que predicó que Jesús es el Cristo. E questo Vangelo, questo messaggio di tutta la scrittura, non soltanto lo ha annunciato l'Apostolo Paolo, questo messaggio lo ha annunciato tutta la Chiesa del primo secolo. Yo quiero que veamos Hechos 2:36. E andiamo a leggere Atti capitolo 2, versetto 36. Atti capitolo 2, versetto 36. Sappia dunque con certezza tutta la casa di Israele che Dio ha costituito Signore il Cristo, quel Gesù che voi avete crocifisso. Es que vemos que el apóstol Pablo allí ante
8,000 dio un mensaje y como conclusión de este mensaje, ¿qué dijo? Ese Jesús al que ustedes mataron, que ustedes colgaron allí en el madero, ese es el Cristo. E qui vediamo l'apostolo Pietro annunciando a tutte queste persone che quel Gesù che loro avevano ucciso, questo Gesù è il Cristo. Y claro que era muy peligroso anunciar ese mensaje allí en esta región, porque si no estaban la mayoría que condenaron a nuestro Señor Jesús el Cristo a la muerte, estaban casi todos. Entonces era un mensaje muy peligroso haberlo dado allí. È certo che annunciare questo messaggio lì davanti a tutte le persone che hanno chiesto la crucifissione del nostro Signore Gesù il Cristo era molto pericoloso. Pero Pedro estaba lleno del Espíritu Santo y no tuvo temor y de su boca solamente salió de que Jesús era el Cristo. Però Pietro era pieno dello Spirito Santo, quindi non ha avuto nessun timore, perciò dalla sua bocca soltanto è uscito l'unico messaggio che Gesù è il Cristo. Quiero que veamos Hechos 8:12. E andiamo a leggere Atti capitolo 8, versetto 12. Atti capitolo 8, versetto 12. Ma quando ebbero creduto a Filippo, che portava a loro il lieto messaggio del regno di Dio e il nome di Gesù il Cristo, furono battezzati uomini e donne. Es que vemos que también aquí estaba Felipe. ¿Y qué predicaba Felipe? Que Jesús era el Cristo. E qui vediamo che ci parla di Filippo. E cosa annunciava Filippo? Che Gesù è il Cristo. Es que vemos que toda la iglesia primitiva no tuvieron sino un solo mensaje. ¿Y cuál era este mensaje? Que Jesús era el Cristo. Quindi questo ci mostra che tutta la Chiesa primitiva non annunciava niente altro che l'unico messaggio, che Gesù è il Cristo. Yo quiero que veamos Hechos 18 del 24 al 28. E andiamo a leggere Atti 18 dal versetto 24 al versetto 28. Atti 18 dal versetto 24 al versetto 28. Ora, un giudeo di nome Apollo, oriundo di Alessandria, uomo eloquente, versato nelle scritture, arrivò a Efeso. Egli era stato istruito nella via del Signore ed essendo fervente di spirito, annunciava e insegnava accuratamente le cose relative a Gesù, benché avesse conoscenza soltanto del battesimo di Giovanni. Egli cominciò pure a parlare con franchezza nella sinagoga, ma Priscilla e Aquila, dopo averlo udito, lo presero con loro e gli sposero con più esattezza la via di Dio. Poi, siccome voleva andare in Acaia, i fratelli lo incoraggiarono e scrissero ai discepoli di accoglierlo. Giunto là, egli fu di grande aiuto e quelli che avevano creduto mediante la grazia di Dio, perché con gran vigore confutava pubblicamente i giudei, dimostrando con le scritture che Gesù è il Cristo. Es que vemos que la Biblia habla de este Apolos, uno muy grande según el conocimiento, tenía mucho conocimiento de la escritura. E qui ci mostra a una persona chiamata Apollo, che dice che era un giudeo che aveva molta eloquenza, era molto versato nelle scritture, aveva tanta conoscenza delle scritture. Tenía mucho poder de conocimiento, tenía mucho de nuevo para predicar, tenía mucho fervor, pero ¿qué era lo que él no conocía? Dice che questo Apollo aveva molta eloquenza, aveva molto fervore, aveva molta voglia di annunciare, ma che cosa era ciò che non conosceva? No conocía el evangelio, no conocía que Jesús era el Cristo, pero vemos claramente que lo tomaron aparte Priscila y Aquila. Lui non conosceva il vero Vangelo, lui non conosceva che Gesù è il Cristo, ma vediamo che lo hanno chiamato da parte Priscilla e Aquila. Y dice que les pusieron más exactamente el camino de Dios. E dice che queste persone l'hanno esposto con più chiarezza l'unica via di Dio. Y vemos que este Apolo recibe esta revelación de parte de Dios. ¿Y qué predica después que recibe este mensaje? E vediamo che Apollo riceve questa rivelazione da parte di Dio. E dopo cosa annuncia? Dopo che riceve questa rivelazione, qual è il suo messaggio? Dice que con gran vehemencia refutaba públicamente a los judíos por medio de las escrituras, demostrándole que Jesús era el Cristo. L'unico messaggio che allora, dopo aver ricevuto questa rivelazione, annunciava Apollo, lo possiamo leggere chiaramente nel versetto 28, che dice che lui con gran vigore confutava pubblicamente ai giudei, dimostrando con le scritture che Gesù è il Cristo.
Es que aquí podemos pasar mucho tiempo hablando de todos los que predicaron que Jesús es el Cristo. Es que en la Biblia solamente se habla de Jesús el Cristo, no hay otro tema. E qui potremmo stare tutto il giorno, tutta la sera, tutti i giorni dimostrando attraverso le scritture che Gesù è il Cristo, l'unico messaggio che hanno esposto coloro della Chiesa del primo secolo, perché che tutta la Bibbia è stata scritta affinché crediamo che Gesù è il Cristo. Quiero que veamos Hechos 5:42. E andiamo a leggere Atti capitolo 5, versetto 42. E oggi, ogni giorno, nel tempio e per le case, non cessavano di insegnare e di portare il lieto messaggio che Gesù è il Cristo. Es que vemos que era todos los días por el templo y por las casas. E vediamo che la Chiesa del primo secolo andava ogni giorno nel tempio e per le case. Pero vemos que la iglesia del primer siglo, que la iglesia del primer siglo no tenía sinagogas, no tenía templos. E se ci rendiamo conto, la Chiesa del primo secolo non aveva una sinagoga, non aveva un tempio. Iban a la sinagoga de los judíos, de los religiosos de aquella época, y ¿qué decían? Iban a predicarles que Jesús era el Cristo. Ma bensì andavano nelle sinagoghe dei giudei, dei religiosi di quell'epoca, e che andavano a annunciare che Gesù è il Cristo. Es que dice que no cesaban de enseñar y predicar a Jesús el Cristo. E ci mostra che loro, dice, non cessavano di insegnare e di annunciare che Gesù è il Cristo. Y claro que aquellos que han creído quieren conocer más de este evangelio, y entonces ahí es donde entramos a profundizar en el conocimiento de nuestro Señor Jesús de Cristo. È certo che coloro che hanno creduto e hanno ricevuto questa grazia della rivelazione del Vangelo vogliono conoscere di più riguardo a questo Vangelo che Gesù è il Cristo e vogliono approfondire di più. Es que no es un estudio, no es un conocimiento humano, es que profundizamos para poder conocerlo de manera precisa y clara y poder dar testimonio de esta misma manera. Ma questo non è uno studio in più, questo non è una conoscenza in più. Tutte le persone che credono che Gesù è il Cristo vogliono approfondire in questo Vangelo per poter rendere testimonianza in maniera precisa di questo messaggio. Esta es la obediencia de cuál somos llamados. Es que no somos llamados a montar iglesias, es que no somos llamados a hacer otra cosa más que no sea la predicación del evangelio. E questa è l'obbedienza che Dio vuole da noi. Noi non siamo stati chiamati per costruire chiese, non siamo stati chiamati per riempire le chiese di persone. Noi siamo stati chiamati per annunciare questo Vangelo che il mondo non conosce. Es que este evangelio no se conoce hoy en día, es que no lo digo yo, es que lo podemos comprobar. Abra el internet, prenda la televisión, vaya a las iglesias. ¿Qué están predicando? E quando diciamo che il mondo non lo conosce, lo possiamo corroborare subito, ascoltando la televisione, vedendo le reti sociali, vedendo e ascoltando qual è il messaggio che sta annunciando oggi la Chiesa. Y claro que están hablando de un Jesús, están hablando de Jesucristo y están hablando de muchas cosas más por medio de la Biblia, pero no están predicando que Jesús es el Cristo. E il messaggio che stanno annunciando le chiese oggi assomiglia al vero Vangelo, ma non stanno annunciando il vero Vangelo. Assomiglia perché parlano di Gesù, parlano di Cristo e parlano di Gesù Cristo, ma non stanno dimostrando con precisione attraverso le scritture l'unico messaggio di tutta la Bibbia, che Gesù è il Cristo. Es que la Biblia se escribió con un solo propósito, la Biblia no se escribió para los propósitos que nosotros le queramos dar o que queramos darle a conocer a la gente. La Biblia se escribió solamente con un solo propósito. E perché diciamo che la Bibbia sia scritta con un solo proposito ed è quello di credere che Gesù è il Cristo? Perché così Dio ce l'ha mostrato attraverso le scritture. L'unico proposito di tutta le scritture è che crediamo che Gesù è il Cristo. Yo quiero que veamos Juan 20:31. E lo possiamo corroborare in Giovanni capitolo 20 versetto 31. Ma questi sono stati scritti affinché crediate che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio, e affinché credendo abbiate vita nel suo nome. Es que dice claramente que se han escrito para que creamos, no para que conozcamos, para que creamos que Jesús es el Cristo.
E qui ci mostra chiaramente il proposito di Dio attraverso le scritture e ci mostra chiaramente che dice affinché crediamo, non affinché conosciamo. E che cosa è ciò che dobbiamo credere? Che Gesù è il Cristo. Y nos dice que para creyendo, yo creo hoy, yo creo mañana, yo creo todos los días, las 24 horas del día, los 7 días de la semana, yo creo que Jesús es el Cristo y ahí tengo vida en ese nombre. E dice che affinché crediamo che Gesù è il Cristo e dobbiamo credere questo Vangelo, questo messaggio tutti i giorni della nostra vita, perché soltanto così possiamo avere la vita in questo nome, nel nome di Gesù, il Cristo. Es que no dice que Jesucristo, no dice que Jesús, es que Jesús hay millones en la tierra y no podemos proclamar a Jesús porque no sabemos cuál Jesús es. E qui dice chiaramente la scrittura che è stata scritta affinché crediamo che Gesù è il Cristo. Non dice affinché crediamo in Gesù. Perché? Perché la terra è piena di Gesù, ma non per credere in un altro Gesù che non è il Cristo avremo la vita. La vita si può avere soltanto attraverso di credere, come dice la scrittura, che Gesù è il Cristo. Yo quiero que veamos primera de Juan 5:1. E andiamo a leggere prima Giovanni, capitolo 5, versetto 1. Prima Giovanni, capitolo 5, versetto 1. Tutti coloro che credono che Gesù è il Cristo sono nati da Dio e tutti coloro che amano a quello che ha generato, ama anche da Lui è stato generato. Dice claramente que todo el que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios, es hijo de Dios, ha nacido de esta simiente. Dice che tutte le persone che credono che Gesù è il Cristo sono nati da Dio, sono figli di Dio, sono nati da questo seme. Solo podemos ser hijos de Dios cuando creemos al Evangelio, cuando creemos a esta verdad. No hay otra manera de ser hijos de Dios, no hay otra manera de encontrarnos con Dios. Solamente Dios lo quiso de esta manera y es que Él quiere que creamos. Quindi la scrittura è molto chiara. C'è un'unica maniera di essere figli di Dio, c'è un'unica maniera di nascere da Dio ed è attraverso di credere che Gesù è il Cristo. Questo è ciò che Dio vuole che crediamo per essere suoi figli. Es que la fe que nos pide el Señor es que podamos cumplir el pacto de la evangelización mundial. E questa è la fede che ci chiede il Signore, di credere che Gesù è il Cristo, perché solo credendo in questa maniera potremo compiere il patto dell'evangelizzazione mondiale. Que lo hagamos con nuestras manos, que lo hagamos nosotros mismos, que prediquemos este evangelio hasta lo último de la tierra. Soltanto credendo che Gesù è il Cristo potremo compiere questo patto, potremo fare l'evangelizzazione mondiale con le nostre mani e portando questo messaggio all'ultimo della terra. Pero solamente podemos cumplir esta meta ¿con qué? Con el evangelio de la Biblia que Jesús es el Cristo, con el evangelismo de la Biblia que es buscar al digno. Però questa opera così meravigliosa e grande che è l'evangelizzazione mondiale si può fare soltanto con il Vangelo della Bibbia, che Gesù è il Cristo, e facendo la evangelizzazione della Bibbia, che è cercare al degno che crederà questo Vangelo e lo annuncerà in tutto il mondo. Anhelo que este evangelio se nos sea revelado a cada una de nosotros que estamos hoy aquí en esta sala. Anhelo che questo Vangelo sia rivelato a ognuno di noi che siamo qui in questa sala. Es que el evangelio de Dios, que Jesús es el Cristo, viene por revelación. Perché questo Vangelo del Regno noi lo possiamo credere soltanto se ci viene rivelato. Es que el Señor le ha placido darlo por revelación. Este evangelio no viene por estudio, no viene por esfuerzo, no viene por ir a la iglesia, no viene por ayunar, solamente viene de parte de Dios y Él se lo da a quien Él le place. Questo Vangelo non potremo crederlo per le nostre proprie forze. Il Vangelo non può essere creduto attraverso la religione, attraverso lo sforzo umano, attraverso le opere. No, soltanto crediamo che Gesù è il Cristo quando ci viene rivelato e questo è la grazia di Dio. Quiero que veamos Mateo 16, del 13 al 17, por favor. E andiamo a leggere Matteo 16, dal versetto 13 al versetto 17. Matteo 16, dal versetto 13 al versetto 17.
Poi Gesù, giunto d'intorno di Cesarea di Filippo, domandò ai suoi discepoli: chi dice la gente che sia il figlio dell'uomo? Essi risposero: alcuni Giovanni il Battista, altri Elia, altri Geremia o uno dei profeti. Ed egli disse loro: e voi chi dite che io sia? Simone Pietro rispose: tu sei il Cristo, il figlio del Dio vivente. Gesù replicando gli disse: tu sei beato Simone, figlio di Giona, perché non la carne e il sangue ti hanno rivelato questo, ma il Padre mio che è nei cieli. E anch'io ti dico che tu sei Pietro e su questa pietra edificherò la mia chiesa e le porte dell'Ades non la potranno vincere. Io ti darò le chiavi del regno dei cieli. Tutto ciò che legherai in terra sarà legato nei cieli e tutto ciò che scioglie nella terra sarà sciolto nei cieli. Amén. Es que vemos que nuestro Señor Jesús el Cristo llevó a sus discípulos a una región y les hizo una pregunta. E qui vediamo che il nostro Signore Gesù il Cristo ha portato i suoi discepoli a una regione e qui ha fatto loro una domanda. Es que ya llevaban más de 3 años con él y él les preguntó, ¿quién dice la gente que soy yo? E qui vediamo che Gesù il Cristo stava insieme ai discepoli da più di 3 anni e qui in questa regione ha fatto questa domanda: chi dice la gente che io sia? Y vemos que responde que la gente dice que es un profeta más, que es uno de los profetas. E vediamo che la gente lo vedeva come un profeta in più. Pero les hace la pregunta a ellos, y ustedes que andan conmigo, que me han visto hacer milagros, que me han visto mostrar las señales, ¿quién dicen ustedes que soy yo? Però vediamo che fa una domanda e dice: ma voi che mi avete visto compiere questi miracoli, voi che mi avete visto fare questi segni, chi dite voi che io sia? Y solo Pedro pudo dar la respuesta, pero no por su conocimiento ni por lo que tenía en su corazón, fue porque se lo reveló Dios en ese momento. E soltanto Simone Pietro ha potuto rispondere questa domanda, ma non per le sue proprie forze, per la sua conoscenza o per quello che aveva nel cuore, se no perché il Padre proprio lo ha rivelato a lui. Es que este evangelio viene por revelación y es un misterio y Dios le plació hacerlo así y hoy no lo ha dado a revelar a nosotros. E questo dimostra che questo Vangelo soltanto lo possiamo credere se ci viene rivelato, così è piaciuto a Dio. Se Dio ci rivela questo Vangelo lo potremo credere. Y damos gracias al Señor porque esta revelación llegó a nuestras vidas y nos alcanzó. E ringraziamo al Signore perché questa rivelazione è arrivata alle nostre vite e Dio ci abbia rivelato. Es que esta es la diferencia entre el evangelio y la religión. Questa è la differenza fra Vangelo e religione. La religión es el hombre tratando de buscar a Dios para que le resuelva su problema físico. La religione è l'uomo cercando di trovare Dio per risolvere il suo problema fisico. Pero el evangelio es Dios buscando a los hombres para que sea salvo. Però il Vangelo è Dio cercando gli uomini perché siano salvati. Y que el Señor nos ayude a cada día a vivir aferrados a esta fe, porque esta carrera tenemos que estar firmes hasta el final. E che il Signore ci aiuti veramente ad afferrarci a questa fede e rimanere fermi fino alla fine. Doy gracias por esta tarde, por haber estado aquí y haber podido oír la palabra de Dios, haber podido el evangelio de Dios. Ringrazio a Dio per permettermi di essere qui a condividere con voi la parola di Dio, il Vangelo di Dio, l'unico messaggio di tutta la scrittura. Amén. Jesús es el Cristo. Amen. Gesù è il Cristo. Gracias, Pastor Carlos de España. Grazie, Pastore Carlo della Spagna. Agradecemos el tiempo que desde Málaga hoy nos ha compartido el Evangelio original de la Biblia. Ringraziamo questo tempo che lei da Malaga ha condiviso con noi questo Vangelo originale della Bibbia. Muy bien, ahora, hermana Kenia, para que, por favor, podamos escuchar a los hermanos. Amen. Fratelli, per favore, adesso vorremmo ascoltare voi quello che Dio vi ha permesso di ricevere attraverso questo movimento della parola
Vogliamo per favore che siete precisi e concisi perché vorremmo ascoltare a tutti i fratelli presenti. Quindi per favore brevemente se ci potete condividere quella grazia che Dio vi ha permesso, quella vita che Dio vi ha permesso di guadagnare oggi attraverso questo messaggio. E siccome diamo prima il passaggio alle donne e abbiamo a Emilia Valentino, se per favore può parlare, se può attivare l'audio, la vorremmo ascoltare, prego. Allora, se non mi sbaglio l'avevo già sentito questo discorso, non lo so, o forse è quasi simile a un altro. Prego, sorella Emilia, l'ascoltiamo. Sto parlando, sto dicendo che mi sembra di averlo ascoltato questo discorso. Dice la hermana Emilia que le parece que ya escuchó hablar sobre este discurso. E quindi che cosa ha potuto ricevere lei attraverso questo discorso, sorella Emilia? Che cosa ha potuto capire? Cioè, cosa ho potuto capire? Che in pratica dobbiamo evangelizzare, cioè che Gesù è il Cristo praticamente, come... Lo que yo entendí de lo este avevano... discurso es que Jesús es el Cristo y que tenemos que evangelizar. Come gli erano stati, insomma, rivelati agli apostoli, no? A Pietro, all'apostolo Paolo che predicava il Cristo. Así como se les fue revelado a los apóstoles, a Pablo, a Pedro, que ellos predicaban que Jesús es el Cristo. E quindi dopo che noi abbiamo predicato, insomma, allora verrà la fine di questo mondo, che poi dopo il Signore verrà e rapirà la sua Chiesa. In pratica era questo che voleva dire. Prediquemos esto, entonces vendrá el Señor a este mundo y se llevará su iglesia. Comunque, cioè di dove sono questi pastori? Mi fai capire? De todas maneras, me diga, ¿de dónde son estos pastores? ¿Me puede hacer entender? Sorella Emilia, i pastori, il pastore che ha condiviso con noi oggi è il pastore Carlo di Malaga, Spagna. E il pastore che vede qui sotto è il pastore Gilbert del Venezuela. Ah, ho capito. Grazie. Prego. E cioè, cosa vi posso dire? In pratica è quello che abbiamo sempre considerato in questi giorni, no? Che dobbiamo predicare il Cristo. Io non ho nessuna domanda da fare perché cioè, mi è chiaro, non lo so, mi è tutto chiaro. Amén, gracias, sorella Emilia. Dice la hermana Emilia que lo único que puede decir es lo que nosotros hemos estado hablando en estos días, que tenemos que predicar al Cristo, que no tiene ninguna pregunta para hacer. Grazie, sorella Emilia. Allora diamo passo, pastore Gilbert, se vuole dire qualcosa, non lo so, se no diamo passo a... Ok. Allora diamo passo al fratello Antonio, che ci ha fatto molto piacere di conoscerlo, che sia qui oggi con noi, che sia stato fino alla fine ad ascoltare questo messaggio. La ringraziamo veramente, gloria a Dio per la sua vita, e se ci può condividere quello che ha ricevuto o se vuole fare qualche domanda. Pastore, attivi l'audio Antonio, per favore. Okay. Si sente? Sì, prego. Si sente? No, io leggo la parola, mi sono avvicinato da 7-8 mesi. Yo leo la palabra y me he acercado de hace 6 o 8 meses. 7-8 mesi. Io non praticavo, ero un cattolico non praticante, diciamo non praticavo niente, però poi sono stato battezzato nel nome di, come è scritto in Atti degli Apostoli, 2:38. Entonces yo era un católico practicante que no practicaba nada y un día fui bautizado como dice en Hechos de los Apóstoles. Comunque quello che ha detto, se ho capito bene, tutto il fratello, il pastore ha spiegato perfettamente che bisogna predicare il vero Vangelo, come dico pure io, sono convinto di portare il vero Vangelo, che Gesù è il Cristo, per le strade, non stare chiuso in 4 mura, solo in 4 mura, e si è passata da una religione, diciamo, di Stato a un altro tipo di religione.
Entonces lo que dijo il pastor, che dammi l'attimo Antonio che devo tradurre al fratelli che parlano español. Allora, entonces lo que dijo el pastor es verdad, tenemos que predicar el verdadero evangelio. Yo también estoy convencido de esto. Y como dice el pastor, tenemos que salir de los 4 muros. No es solamente en los 4 muros, tenemos que salir de los 4 muros a las calles a predicar este evangelio que Jesús es el Cristo. Prego. ¿Me caí yo o il fratello Antonio? Fratello Antonio, ci sente? Ecco, prego. Era caduta la linea. Sì, mi sentite? Quindi l'avete spiegato. Poi per andare in strada, e io vorrei tanto nella mia piccola, con umiltà, con amore, anche se adesso sto affrontando dei problemi, ma io chiedo sempre in preghiera al Signore di darmi intendimento. Soffro un po' di depressione da un paio d'anni, ma vorrei tanto andare per strada, nelle case. Il fratello, quello che capito, dice di ritornare al vecchio Evangelo, le vecchie ecclesie come gli vecchi discepoli, quando c'erano i discepoli. Entonces yo tengo un poco de problema, sufro algo de depresión, pero le pido a Dios que me dé conocimiento porque yo quisiera anunciar el verdadero evangelio que predicaban los discípulos. Poi volevo fare giusto una domanda al fratello. Quisiera hacer una pregunta. Il vero Vangelo l'abbiamo capito che dobbiamo accettare che Gesù è Cristo, è il nostro personale unico Salvatore. Però voglio capire, quando il fratello dice oltre il vero Vangelo, secondo me, se ho capito male, ci sono anche nelle varie chiese, nelle varie dottrine, nei vari dogmi, delle cose che non sono, almeno ho potuto notare, non biblico, sia sui ministeri e sia che si sono raffreddati sui doni, i doni di guarigioni. Entonces, si yo entendí bien, el verdadero evangelio es que Jesús es el Cristo. Pero dígame una cosa, puede ser que en las diferentes iglesias se está anunciando otra cosa y ellos se han enfriado en cuanto a los dones, a los ministerios y estas cosas. Adesso le risponde el pastore. Prácticamente el pastore le está diciendo que él entendió que el evangelio es que Jesús es el Cristo, pero que si puede haber un evangelio diferente en las iglesias, fue lo que prácticamente pienso que quiso decir. Gracias, fratello Antonio, por el tiempo de escuchar el evangelio original de la Biblia. Grazie fratello Antonio per questo tempo che ha usato per ascoltare il Vangelo originale della Bibbia. Todo ministerio tiene un único propósito y es el mismo de la Biblia. Tutti i ministeri hanno un unico proposito, è lo stesso proposito di tutta la scrittura. Y eso que usted acaba de hablar es precisamente lo que ocurre por no tener la claridad de la fe de que Jesús es el Cristo. E tutto questo che succede nelle chiese è esattamente ciò che succede quando non si ha la chiarezza della fede precisa di credere che Gesù è il Cristo. Es que el ministerio debe única y exclusivamente predicar, testificar y hablar que Jesús es el Cristo. Il ministero nelle chiese deve soltanto annunciare, testimoniare e parlare che Gesù è il Cristo. Porque esta es la respuesta de Dios para solucionar las situaciones como la que usted acaba de decir que siente, aún hasta las depresiones. Perché questa è l'unica soluzione inviata da Dio per risolvere il problema fondamentale dell'uomo e tutti i problemi come quello che lei ha espresso che ha, quel problema della depressione. El problema del hombre es uno solo y es que está separado de Dios. Y todas esas situaciones que vive el hombre hoy en día es por razón de la separación con Dios. Il problema di tutta l'umanità è soltanto una, che l'uomo è nato separato da Dio e tutti i problemi quindi che affronta l'uomo sono solo la conseguenza di questo problema fondamentale di essere separati da Dio. ¿Y qué ha pasado, hermano Antonio? La gente que se siente triste, entonces va a una iglesia para estar feliz. La gente que se siente enferma, entonces va a una iglesia para recibir un milagro. La gente que no tiene finanzas va a una iglesia para recibir dinero.
E cosa succede oggi con le chiese, fratello Antonio? Le persone che sono tristi vanno in chiesa per sentirsi felici. Le persone che non hanno soldi vanno in chiesa per pregare di risolvere il suo problema finanziario. Le persone che hanno altri tipi di problemi vanno in chiesa per cercare di risolvere questi problemi. Pero no encuentran la solución o la respuesta en todo esto que pueda hacer en esa iglesia. Però fra tutte le cose che fanno le persone dentro le chiese non possono trovare la soluzione al suo problema. Por eso es que la respuesta única al problema del hombre es creer precisamente que Jesús es el Cristo. Perciò è che l'unica risposta che Dio ha inviato per risolvere il problema dell'uomo è soltanto credere che Gesù è il Cristo. Y si los ministerios de las iglesias tuviesen esta fe, entonces la respuesta fuese la misma, creer que Jesús es el Cristo. E se i ministeri delle chiese avessero questa fede, allora la risposta nelle chiese fosse la stessa. Loro annuncerebbero al mondo che Gesù è il Cristo. Este movimiento de la palabra lo estamos haciendo todos los días a las 6 de la tarde, hora Europa. Questo movimento della parola lo stiamo facendo ogni giorno alle 18 ora d'Europa. Y si usted desea continuar profundizando acerca de lo que es el único mensaje de toda la Biblia, la única respuesta de Dios para el problema del hombre, puede estar aquí todos los días. E se lei desidera continuare ad ascoltare l'unica risposta di Dio per la vita dell'uomo, per risolvere il problema fondamentale dell'uomo, è invitato a stare qui con noi ogni giorno. Gracias. Certo, amen. Amen. Maranata, grazie fratello Antonio, grazie, grazie. Allora, pastor, los italianos creo que ya terminaron. Tenemos al hermano Rocco, por favor. Ah, sì, è vero! Ya vedevo il fratello Rocco come uno spagnolo. Avanti, fratello Rocco, ormai è uno dei nostri. Il nostro Signore Gesù Cristo ogni tanto mi mette qualche sua parola davanti, no? Stasera, girando fra le pagine, non so perché mi ha messo davanti questo passo di Salmi 86, versetto 11, dove dice: «Oh Signore, insegnami la tua via, io camminerò nella tua verità, unisci il mio nome al timore del tuo nome». El hermano Rocco está citando Salmos 86, versetto 11. Salmos 86, verso 11. Enséñame, oh Jehová, tu camino, caminaré yo en tu verdad. Afirma mi corazón para que tema tu nombre. Io voglio dire solo che ho veramente fame e sete della parola del nostro Signore Gesù Cristo. No? Yo quiero decir solo que verdaderamente tenemos hambre y sed de la palabra de nuestro Señor Jesús el Cristo. Io sono qui per imparare e sto ricevendo tanto. Y yo estoy aquí para aprender y estoy recibiendo mucho. Prego veramente il nostro Signore Gesù Cristo che mi usi come ha cercato di usarmi qualche giorno fa. Y ruego verdaderamente a nuestro Señor Jesús el Cristo que me use como Él está tratando de usarme y lo ha hecho hace unos días atrás. La verità è solo una, che solo Lui è l'unico nostro Salvatore, perché credere che Lui è l'unico Gesù il Cristo, abbiamo risolto tutto, insomma. Porque la verdad es solo una, que solo Él es nuestro Salvador. Por eso si creemos que Jesús es el Cristo, se ha resuelto todo. Certo, si può parlare tanto, ma cosa dire quando ha già spiegato tutto il pastore, ha già spiegato prima il pastore. Cosa si può aggiungere ancora? Che grazie a voi, devo dire grazie, sto imparando tanto. Y gracias, pudiéramos hablar mucho, pero de acuerdo a todo lo que dijo el pastor, ¿qué más se puede agregar? Solo puedo decir que gracias a ustedes estoy aprendiendo mucho. Amen. Amen. Grazie, fratello Rocco. Grazie, grazie. Tutti lo vogliamo bene, tutti quanti lo queremos mucho. Lo vogliamo tanto bene che mi sono pure dimenticata che era lì. Perché non lo vedo più come un italiano, ma lo vedo come uno che parla spagnolo come noi.
Gracias, fratello Rocco. Muy importante, cobré vida con Salmo 86:11. È vero, anch'io. Grazie fratello Rocco, abbiamo veramente guadagnato vita con Salmo 86:11. Enséñame, oh Jehová, tu camino, caminaré yo en tu verdad. Juan 14:6, Jesús el Cristo dijo, yo soy el camino y la verdad. E dice, insegnami, oh Dio, la tua via e aiutami a camminare nella tua verità. E Giovanni 14:6 dice che lui è la via e la verità. Y afirma mi corazón para que tema a tu nombre. Precisamente el único nombre que delante de Dios verdaderamente tiene significado y es el temor, es creer que ese nombre es Jesús, el que cumplió el oficio del Cristo. E dice, afferma il mio cuore perché io tema il tuo nome. È l'unico nome veramente nel che possiamo avere la salvezza, è l'unico nome che Gesù è il Cristo. Gracias, fratello Rocco, cobraba vida. Hermanos, Grazie fratello Rocco. agradecemos a todos, gracias a la hermana Emilia, al fratello Antonio, fratello Rocco por estar con nosotros y a todo México, Chile, España, gracias a todos. Gracias hermana Kenia por su esfuerzo en la traducción. Tutta la gloria a Dio. Ringraziamo a tutti per essere qui presenti e per condividere con noi, stare con noi in questo movimento della parola. Grazie a tutti. Oremos para que finalicemos el movimiento de la palabra de esta tarde. Padre, te damos gracias en este tiempo. Padre, ti ringraziamo in questo tempo. Gracias porque nos ha permitido dar el testimonio de que Jesús es el Cristo. Grazie perché ci hai permesso di rendere testimonianza che Gesù è il Cristo. Y aún hablándolo, también estamos escuchando del único mensaje de toda la Biblia. E così annunciandolo stiamo anche ascoltando l'unico messaggio di tutta la scrittura. Gracias porque hoy pudimos ver por la Biblia que la iglesia primitiva testificaba este único mensaje. Grazie perché oggi abbiamo potuto vedere attraverso le scritture che la Chiesa del primo secolo annunciava soltanto questo messaggio. Y que esta iglesia lo predicó no porque no tenía más nada de qué hablar, E che questa Chiesa lo ha annunciato non perché non aveva nulla altro da parlare, sino porque este es el único mensaje que resuelve el único problema del hombre, que es estar separado de Dios. se no perché questo è l'unico messaggio che risolve il problema spirituale dell'uomo che è separato da Dio. Y la fe de creer que Jesús es el Cristo, que ya nada es problema, es la fe que hoy en el mundo no está. E la fede precisa di credere che Gesù è il Cristo, che ha risolto tutto e perciò nulla è un problema, è la fede che oggi nel mondo non c'è. Por eso, enséñanos y afírmanos para que verdaderamente esta fe sea precisa en nosotros. Perciò, Signore, insegnaci ogni giorno di più e affermaci perché questa fede sia ogni giorno precisa in noi. Oro especialmente por los hermanos en Italia, Prego specialmente per i fratelli in Italia, que han estado hoy por primera vez con nosotros. che sono stati oggi per prima volta con noi. Y aún por todos los hermanos que quizás de una u otra manera tenemos más tiempo. E anche per tutti gli altri fratelli che stanno ogni giorno con noi. Porque estamos en igual condición, apenas conocemos un poquito del Evangelio eterno. Perché tutti quanti qui siamo nella stessa condizione, appena conosciamo soltanto un po' di questo Vangelo che è eterno. Pero la fe precisa de creer que Jesús es el Cristo Però la fede precisa di credere che Gesù è il Cristo es la única para poder encontrarnos contigo, Señor. Gracias. è la unica fede per la quale ci possiamo incontrare con te, Signore. Grazie. Y claro, porque tú viniste a buscarnos a nosotros. E questo è perché tu stesso sei venuto a cercare noi. Gracias por este tiempo. Gracias por darnos la oportunidad entre tantas personas del mundo de escuchar este mensaje. Grazie per questo tempo e grazie per darci questa preziosa opportunità fra tante persone al mondo che noi potessimo ascoltare questo messaggio. Y ahora ayúdanos a cumplir, a obedecer la evangelización mundial en nuestros días, a buscar a otro que verdaderamente se le sea revelado este mensaje. Adesso aiutaci, Signore, a compiere l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni e così poter trovare altri che crederanno anche questo messaggio. Es que de creer, de saber a creer, hay una diferencia del cielo a la tierra. Perché dal sapere al credere c'è una grande differenza dal cielo alla terra. Hoy la iglesia, los pastores, todo el mundo religioso dice que sabe que Jesús es el Cristo. Oggi le chiese, i pastori e tutti i religiosi dicono che sanno che Gesù è il Cristo. Pero verdaderamente si la fe fuese creerlo, entonces su mensaje cambiaría.
però se veramente la fede fosse crederlo, il suo messaggio cambierebbe. Gracias, Padre, en el nombre poderoso de Jesús, quien es el Cristo. Amén. Grazie Signore, nel nome poderoso di Gesù, chi è il Cristo. Amen. Amen, gloria a Dio. Amén. Maranata. Jesús es el Cristo. Maranata. In Gesù è il Cristo c'è tutta la Maranata, benedizione. Gesù è il Maranata. Amén. En Jesús Ciao, el Cristo y ciao, tutto fratelli. benedizione. Saludos, fratello Antonio, sorella Emilia, Ciao, fratello ciao Rocco, fratello. sorella Maranata. Laura, Chile, saludo a Chile. Ciao. Pastore, Preghiamo. sta